signori guardate un topolino di campagna è venuto a trovarmi guardate che bello avete visto che bello mangia le briciole che ci sono a terra un topolino di campagna guardate che mangia le briciole che ci sono a terra guardate guardate che bello guardate che bello animaletto topolino di campagna grazie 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 grazie